Un saluto da Heavy Metal Heaven. Oggi celebriamo con gioia i 30 anni di un disco poetico, splendido, meraviglioso, che porta il death metal melodico al massimo della raffinatezza. All'interno delle retrospettive celebrative di Heavy Metal Heaven, dai tempi della vecchia webzine e più di recente qui sul canale, ci siamo occupati di tanti dischi provenienti dalla Svezia negli anni 90. In molti di quegli articoli e di quei video non abbiamo mai mancato di sottolineare come, nel paese scandinavo e in particolare nella sua scena death metal, si è creato un incredibile calderone ribollente di creatività e inventiva. Un fermento che ha portato attraverso tutta la sua gamma di esperimenti a sdoganare nuovi modi di suonare il genere, a volte conducendolo lontano dalle origini. Tra i tanti nomi che hanno contribuito a questo processo, di certo gli In Flames hanno un posto d'onore. Citando il loro nome, oggi molte persone pensano all'incarnazione attuale, quella che ha cominciato dagli anni 2000 a virare verso alternative e metalcore, rinnegando in buona parte quanto fatto in precedenza. Che questa fase, quella di gran lunga più estesa in fatto di tempo e discografia degli svedesi, piaccia o meno, è una questione di opinioni. Ciò che però non bisogna dimenticare è da dove gli In Flames sono venuti. Nati per idea di un appena 18enne Jesper Strömblad nel 1990, l'idea di base era semplice: mescolare la brutalità del death metal con melodie e armonizzazione in stile Iron Maiden. Oggi sembra un fatto ovvio per il melodeath, ma allora era un concetto rivoluzionario. Un concetto che però il chitarrista all'inizio faticò a portare avanti. I primi anni degli In Flames furono in effetti duri, anche solo guardando i problemi di line-up che il gruppo ebbe, con membri che entravano e uscivano in continuazione. Per sopperire alla mancanza di un batterista, fu lo stesso Strömblad a prendersi carico dello strumento e fu quasi impossibile trovare un cantante fisso. Per questo fu l'amico Mikael Stanne, che stava già cominciando la sua carriera con i Dark Tranquillity, a prenderne il posto, seppur solo come ospite. In questa condizione precaria, il gruppo registrò prima un demo nel 1993 e poi, nell'aprile dell'anno successivo, l'esordio Lunar Strain. Si tratta di un disco storico, uno di quelli che definisce il suono di Gothenburg più classico, col suo death metal melodico e malinconico, ma con anche una bella dose di aggressività. Di sicuro è già un lavoro notevole, di alto livello, ma forse suona un po' immaturo considerando il futuro degli In Flames. Un futuro di meno di 2 anni. Il 20 febbraio del 1996 il gruppo svedese pubblicava infatti The Jester Race. Registrato con una formazione rinnovata e più solida, visto l'ingresso in formazione del cantante Anders Fridin e del batterista Björn Jelotte, è un album a dir poco fantastico. Merito in primis dell'incredibile evoluzione stilistica. Rimaniamo sempre in ambito death metal melodico, ma l'accento si sposta proprio sul melodico. A farla da padrone in The Jester Race sono musicalità e armonie, studiate con una raffinatezza rarissima per il periodo e non così diffusa neppure oggi. Ispirate non solo agli Iron Maiden, ma soprattutto, incidentalmente o meno, al power metal che stava esplodendo proprio allora, sono il punto più forte del disco, almeno a livello musicale. In effetti, il nucleo di The Jester Race sono più che altro le sensazioni che gli In Flames riescono a evocare al suo interno. Sensazioni forti, di grandissima espressività, profonde e poetiche in maniera incredibile. Se oggi ci siamo più abituati, vista l'evoluzione del metal dagli Opeth classici e dagli Agalloch in poi, all'epoca non capitava molto spesso. Ancor più speciale è il fatto che il gruppo riesce a realizzare tutto questo senza abbandonare il melodeath e senza lasciare da parte aggressività e potenza. I riff sono anzi un altro dei lati migliori del disco. Come anche le melodie sono valorizzati da una registrazione non lontano dallo standard dello stile all'epoca, ma che suona al tempo stesso molto moderno. Merito forse del contributo in fase di produzione di Nuclear Blast Records, allora in rampa di lancio per diventare il colosso che conosciamo oggi. Il risultato di tutto ciò, neppure a dirlo, è mostruoso sin dalle prime note dell'iconica Moonshield. Malinconica e ondeggiante, sa essere anche sognante con le sue incantevoli melodie, persino catchy, ma al tempo stesso profonde, dimesse, di gran pathos. Anche il resto è fantastico, dai riff armonizzati e avvolgenti allo scream di Friden, feroce ma mai invasivo, passando per le aperture pulite e per i rari momenti più irruenti. Come descrivere il risultato se non come pura magia? Lo è del resto anche Artifacts of the Black Rain, forse la traccia più rappresentativa di The Jester Race. Di norma oscura e aggressiva, ma sempre con un'emotività forte. Quest'ultima esplode con dolcezza e passione nei momenti in cui la sua melodia principale si mostra in tutta la sua potenza immaginifica.
Aggiungiamoci anche una parte centrale preoccupata con ancora più influssi power e il risultato sono 3 minuti e 15 di estasi musicale. Il tutto è pure inframmezzato da The Jester Dance, intermezzo di 2 minuti che alterna momenti di chitarra pulita e echeggiata, nostalgica, a momenti maideniani che ne riprendono l'atmosfera. Si rivela un altro contributo a un avvio davvero clamoroso per il disco, ma anche il resto non è da meno. È difficile descriverlo senza fare un track by track, diviso com'è tra canzoni perfette e altro che lo sono giusto vagamente di meno, e ognuna peraltro ha una sua personalità forte. Graveland e la sua maggior cattiveria, Lord Hypnos con una complessità preoccupata e piena di momenti splendidi, la marcia compatta della title track piena di melodie rassegnate e incisive, tutte meriterebbero un paragrafo a parte, ed è triste per motivi di lunghezza e di fatica doverle lasciare fuori. L'unica che potremmo non citare è la closer track Dead God in Me, il pezzo meno bello in scaletta. Col suo ritmo in stile At the Gates e la sua feroce spinta, nell'album sembra quasi una traccia normale, ma non lo è affatto. Tra un'armonia di base eccellente, una bella carica rabbiosa e melodie sempre pregevoli è una gemma. In qualsiasi disco un melodeath medio brillerebbe tra i picchi positivi, invece di essere quello negativo. Si capisce bene, quindi, quanto siano valide le canzoni migliori, quelle della stessa qualità dell'inizio, a cui non possiamo evitare una citazione più estesa, per esempio Dead Eternity. Inizia con toni power quasi spensierati, ma poi si incupisce e si incattivisce. A tratti più nei solchi del melodeath classico, altrove lenta e dal retrogusto quasi doom, con tanto di melodie vagamente gothic. Procede solida, evocando una disperazione profonda, di impatto grandioso. Un intento a cui contribuiscono anche le tante piccole deviazioni, melodie e assoli presenti. Altri tasselli per un gioiello assoluto. Anche December Flower ha la stessa anima sensibile e triste, calda nei momenti più melodici e lancinante invece in quelli più estremi e battenti. Un'alternanza che va avanti a lungo senza mai annoiare, con tante piccole variazioni e assoli che la rendono unica. Ancor più varia anche per atmosfere e infine la strumentale Wayfarer, ombrosa per lunghi tratti, aperta e positiva altrove, è un saliscendi continuo tra frazioni aperte di ispirazione power o persino hard rock e altre più pesanti. Valorizzata dalle solite melodie splendide, ma anche da riff belli tosti qua e là, è grandiosa dall'inizio alla fine. Non è un caso sia finita nella nostra classifica delle strumentali metal più belle di sempre, che se ti interessa, trovi qua su. Sul lato del valore, insomma, non c'è molto da dire. Per i nostri gusti, The Jester Race è un disco perfetto, senza la minima sbavatura. Il suo valore musicale supera anche quello storico, che però rimane importante. Parliamo di un altro di quei dischi che fanno da ponte tra il suono di Gothenburg e il melodeath moderno. Più o meno lo stesso che faceva anche Slaughter of the Soul, celebrato l'anno scorso in una retrospettiva doppia, se vuoi la trovi qua su, seppur in un senso quasi opposto. Se il capolavoro degli At the Gates dà origine alla branca più dura del genere, connessa col metalcore, quello degli In Flames contribuisce in maniera fondamentale a quella più sognante e poetica. Ma al tempo stesso dimostra che mescolare death metal melodico e power non è un tabù. Una lezione che qualche anno più tardi ha fatto la fortuna dei Children of Bodom e dei gruppi che li hanno seguiti, magari anche in stili diversi come il folk. Insomma, The Jester Race è notevolissimo sotto ogni punto di vista. Per noi la storicità è secondaria rispetto alla qualità. Vista l'impostazione moderna, non è invocchiata ad un solo giorno in questi 30 anni, e vista la meravigliosa gamma di emozioni che sa evocare, pensiamo che sia un disco da riascoltare e magari riscoprire, soprattutto per la sua musica. Poi ci sarà chi lo troverà troppo melodico, chi non lo apprezzerà per altre ragioni, e noi rispettiamo quelle opinioni. Tuttavia, per noi The Jester Race è uno dei dischi più belli nella storia del death e del metal tutto. Altre parole non servono, che ne abbiamo già usate tante, forse troppe. Serve solo ascoltare e farsi coinvolgere nella musica meravigliosa che gli In Flames hanno saputo regalarci. Voto di Heavy Metal Heaven, ovviamente, 100 su 100. La nostra settimana termina qui. Che ne pensi di questo disco, per noi perfetto e splendido, seppur divisivo? Diccelo nei commenti, oltre a mettere like e a condividere. Ti invitiamo inoltre a iscriverti al canale ed attivare la campanella degli avvisi per non perdere neppure uno dei video pubblicati ogni pochi giorni. Infine, siamo anche su Facebook, Instagram e Pinterest. Trovi il link qui sotto. Ci vediamo la prossima volta.